buongiorno cari concittadini, siamo qua oggi per fare il punto della situazione per quanto riguarda l'emergenza coronavirus. Attualmente questa settimana abbiamo registrato 5 nuovi casi di positività al coronavirus e dalle indagini effettuate comunque abbiamo sintomi lievi oppure le persone sono asintomatiche, quindi è una situazione che dal punto di vista clinico è abbastanza contenuta, leggera, quindi. Però abbiamo questi 5 nuovi casi che rompono un po' quella pace che avevamo trovato non molto tempo fa, quando non avevamo raggiunto l'obiettivo di 0 casi di positività. Queste positività sono emerse grazie all'attività di screening che viene fatta a livello sia nazionale che regionale che anche provinciale sul nostro territorio, quindi vediamo che la situazione continua ad essere comunque monitorata in tutti i vari aspetti, come continua anche l'attività di vaccinazione. Diciamo che adesso ci arriviamo ad un punto abbastanza critico dove si dovrà monitorare in maniera più approfondita anche quella che è l'evoluzione della malattia e probabilmente arriveremo a quel punto in cui ci dovremo rendere conto che sarà necessario convivere con la malattia e quindi vedere anche l'effettiva importanza dei vaccini nel contrastare non tanto l'infezione ma soprattutto i sintomi che questa genera, quindi anche il fatto di monitorare quelle che saranno le terapie intensive, quelli che saranno i sintomi della malattia e anche la modalità di diffusione e il potenziale di diffusione che avrà ancora questa malattia. Quindi adesso vediamo di continuare quelli che sono un po' di portare avanti quelli che sono i parametri minimi, quindi il lavaggio delle mani, l'utilizzo della mascherina in quei contesti in cui è consigliato e comunque di tenere sempre abbastanza alta la guardia, non lasciarci un po' convincere del fatto che anche questa problematica sia passata come è successo l'estate scorsa e comunque portare avanti anche quella che è una campagna vaccinale che dai primi dati che abbiamo sta portando avanti i risultati attesi, nel senso non che non ci saranno più infezioni, ma che i sintomi continuano a essere similari a quelli di una normale influenza. Quindi cerchiamo di portare avanti tutte quelle che sono le prerogative che ci siamo sempre dati e di fare in modo di superare ulteriormente questo ulteriore step che ci sta mettendo davanti questa situazione. Quindi vi ringrazio per quello che fate quotidianamente tutti quanti e soprattutto per l'impegno che ci stiamo mettendo per uscire da questa situazione. A breve, quando appena sarà possibile, vi daremo altri aggiornamenti, speriamo sia uno sporadico inizio di casi e che la cosa rimanga contenuta e circoscritta alle problematiche appunto che abbiamo rilevato. Quindi vi ringrazio, vi auguro una buona giornata e vi invito ancora una volta a mantenere quelle che sono le prerogative che ci siamo dati e ad aderire anche alla campagna vaccinale. Grazie a tutti e buona giornata.